È in questo condominio, in via Don Milani, nella prima periferia della città, che avevano il covo un appartamento affittato da un prestanome straniero che veniva utilizzato per stoccare la merce che attendeva di essere piazzata, ed è proprio in questo garage che ieri sera è scattata la trappola per i tre. Un piano perfetto, quello che i carabinieri studiavano da settimane, che ha permesso di bloccare ogni via d'uscita dai garage e di far finire i tre di età compresa tra i 33 e i 39 anni in manette. Due sono stati bloccati mentre scendevano dalla Ford Focus usata per i colpi andati a segno ieri pomeriggio. Il conducente ha invece ingranato la marcia investendo un carabiniere che si era messo di traverso. Gravi le condizioni del militare, che ha riportato la frattura di una gamba con una prognosi di almeno 60 giorni. Secondo l'accusa, i tre albanesi con diversi alias alle spalle operavano in provincia da settimane, forse addirittura da mesi. Le forze dell'ordine avevano puntato gli occhi su di loro all'inizio del mese, dopo un inseguimento in cui i tre hanno dovuto abbandonare l'auto, una BMW. Così ieri sera, quando le forze dell'ordine hanno ricevuto la segnalazione di due colpi andati a segno a Ponzano, in via Burlini, hanno fatto scattare il piano. In 30 hanno atteso il loro arrivo in via Don Milani e quando si sono visti in trappola i tre hanno reagito facendo finire a terra un carabiniere. Abbiamo inferto un duro colpo ad una banda di pericolosi albanesi clandestini. Questa mattina la convalida dell'arresto con la custodia cautelare in carcere. 3 elementi pericolosi, spregiudicati, aggressivi, che si muovono da una parte all'altra del territorio senza scrupoli. Le indagini intanto continuano, le forze dell'ordine vogliono capire quali siano i colpi che hanno messo a segno nell'ultimo periodo. In casa sono stati trovati diversi televisori, telefoni cellulari e un gran numero di borse, oltre a capi d'abbigliamento griffati, a monili d'oro, a orologi preziosi e a diverse pellicce. Continuano gli sforzi del Comando Provinciale di Treviso per contrastare e reprimere quelli che sono i reati più comunemente detti reati predatori, che danno molto fastidio alla popolazione, e quindi su questo settore massimo lo sforzo dei carabinieri. Dentro l'auto usata per i colpi e dentro l'appartamento sono stati rinvenuti anche un gran numero di attrezzi, una pesante smerigliatrice angolare indispensabile per tagliare una cassaforte, un grosso piede di porco e un martello, oltre ai trapani a mano e una pistola scacciacani che secondo le forze dell'ordine non avrebbero esitato a impugnare contro chi avesse tentato di bloccarli.